Prendete e difendete gli obiettivi, quanti più possibile. Soldati, abbiamo preso l'obiettivo alto. Guardate, l'obiettivo cruro è perduto. Ben ferita! Conquistate gli obiettivi dei nemici, stanno accumulando troppo vantaggio. Oh! Sì! Sì! Abbiamo perso l'obiettivo, Anton! Sì! Ci siamo presi, l'obiettivo, Anton! Basta! Gariga! Ruj atli! Ich flieg dich zusammen! Ich flieg dich zusammen! Allerta! Stiamo perdendo l'obiettivo, Bruno! Perfetta forma! Sì! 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 Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!